Sì che smorzo Guarda il parra che smorza lì Quanti litri ci saranno dentro? 3 litri di benzina Sta facendo scuola guida Su ciao Guarda il frenzo La prova Attenzione di pugni Ma è lento E fa un bel cross però Per il Citti Vince ancora un trasto Una setta sulla traversa Incredibile Il Citti oggi è in forma Un assalto Il Citti vince tutti i contrasti Stasera a un muro Incredibile gol di Cippo L'ho preso Grande Cippo Il gol più bello del mese Bravo Cippo Grandissimo Cippo Saluta Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.